Shhh, non ditelo a nessuno, ma domani, pomeriggio, perché la mattina siamo impegnati, andiamo col camper in montagna, qua vicino, in Val Nure, sopra Santo Stefano Daveto, ma non ditelo a nessuno, Shhh, sotto i piedi del monte Penna, Shhh, silenzio, Shhh, meglio che non lo sappia nessuno, speriamo che il tempo regga, perché non metteva buone le previsioni, le previsioni non erano buone, ma noi diamo lo stesso, perché abbiamo voglia di andare, Shhh, mi dici in buca qualcuno, ok, penso non mi abbia sentito nessuno, ciao!